Ancora un atto vandalico e ancora i danni delle installazioni presenti sul Colle di Dante a Romano d'Ezzelino. Ecco ciò che rimane della Statua del Leone, incendiata ieri sera e andata purtroppo completamente distrutta. Verso le ore 19 qualcuno ha dato fuoco a un'opera, ha dato fuoco al leone che rappresenta una delle, fiere della Divina Commedia. È un gesto che lascia amarezza su questo, soprattutto perché ha dato fuoco a un'opera d'arte creata da un artista, da 2 artisti questo, e va a distruggere un qualcosa della cultura italiana, va a distruggere qualcosa che rappresenta anche un simbolo, diciamo, della nostra regione Veneto, e dispiace che ci siano ancora in giro degli idioti che a livello culturale sono zero. È grande l'amarezza di Raffaele Gheno, il presidente dell'Associazione Culturale Palladio Florist, che cura il progetto di Land Art, grazie al quale sono state realizzate le opere ispirate alla Divina Commedia e posizionate lungo un percorso sul Colle di Romano. E come detto, non è la prima volta che le installazioni vengono prese di mira dai vandali. Non è la prima volta, ci sono stati atti vandalici ancora nel 2019. Si sperava che la gente iniziasse a capire che la cultura è un qualcosa, è un bene per tutti. Usa parole molto dure il sindaco di Romano d'Ezzelino Simone Bontorin, che condanna fermamente quanto accaduto e invita i responsabili ad autodenunciarsi perché dice comunque vi prenderemo. Questa mattina ci siamo sentiti con il comandante della stazione di Romano, porteremo avanti quella che è la denuncia e di conseguenza, anche grazie alle telecamere che sono presenti nell'area private e verso il cimitero, indagheremo e capiremo chi possa essere stato a combinare questa, voglio sottostimarla, cavolata, che però avrà dei risvolti non indifferenti.